Questo servizio è offerto da FDL Studio, servizi web e grafica per la vostra azienda. È partito sabato 7 agosto il 64esimo Ferragosto Badiese, che si concluderà lunedì 16 con lo spettacolo pirotecnico. Prima delle inaugurazioni delle mostre, in municipio è stato presentato il tradizionale numero unico, l'opuscolo voluto dalla Proloco e curato da Guido Chieregato, che contiene articoli di Mara Barison, Luciano Maragna, Alessandro Marsilio, Antonio Borretti e Francesco Tardivello. Nella pubblicazione si parla di badiesi da ricordare, della bova, del pomodoro, dei beni storico-artistici di Badia Polesine, a chi sono state intitolate le strade badiesi e della scuola elementare. Penso sia un Ferragosto buono, tranquillo e piacevole, perché ho sentito il parere di molti giovani che hanno apprezzato il programma delle serate più degli altri anni. Staremo a vedere, speriamo che il tempo tenga. Abbiamo una tombola di 8.000 euro quest'anno. L'assessore alla cultura Cristian Sartori ha annunciato 2 iniziative non inserite nel programma. Cioè la bella mostra di quadri della pittrice badiese Violetta Ferraresi presso le sale Sofiantini dell'Abbazia della Vangadizza. Inoltre, e questa è una novità assoluta, abbiamo organizzato con l'assessorato alla cultura e la collaborazione della Proloco una visita guidata della città di Badia, in particolare di 3 monumenti particolarmente cari ai badiesi, che sono il Museo Civico Barufaldi, e l'Abbazia della Vangadizza e la Madonna della Salute. C'è un aspetto del Ferragosto badiese che non cambia mai, il clima, cioè sembra che non si riesca mai a chiudere il programma e soprattutto a trovare i soldi. Poi tutto va bene, come spiega il sindaco Gastone Fantato. Mi ricorda un grandissimo badiese scomparso, Guido Mora, il quale 2 o 3 giorni prima dell'inizio ogni anno mi raggiungeva e diceva: a noi a femo, a non so cosa faremo stano. Regolarmente poi il Ferragosto si svolgeva e quest'anno, a riprova che il clima sostanzialmente non è cambiato, sono arrivati il presidente della Proloco e un autorevole membro dell'associazione commercianti dentro con la faccia buia. Infatti ho chiesto loro: vi è morto il gatto? No, abbiamo problemi di skate. Per cui il clima non è cambiato. Sarà un bellissimo badiese, un Ferragosto badiese, perché è il Ferragosto di sempre. Dopo la presentazione del numero unico sono state inaugurate 3 mostre. Alla Sala Civica Gidoni c'è la personale del pittore lendinarese Lauro Garbo, che è stata presentata da Manuela Tavian, che ha tra l'altro detto: le opere di Garbo hanno successo perché le tele sono suddivise in spazi delimitati, in cui sono custodite delle memorie. Si tratta di autentici scrigni di memoria, soggettiva e oggettiva. Garbo ha aggiunto: 40 anni di pittura non sono pochi, e qui presento i quadri degli ultimi 10 anni, in cui ci sono tanti oggetti scomparsi che ho rintracciato in musei e collezioni in Italia e all'estero. Nella parte lasciata libera dagli uffici finanziari, con ingresso dai portici di via Don Minzoni, è possibile visitare la mostra omaggio a Michael Jackson, con tutta la sua produzione discografica dagli esordi, a cura del negozio di collezionismo e antiquariato Usate Rarità di Moira Facciolo di Este e dell'Associazione Culturale L'Artificio di Roberto Bevilacqua. Nello stesso spazio è esposta la collezione privata dedicata ai Pink Floyd di Alessandro Ghirello. 2 mostre interessanti e complete, con pezzi assolutamente rari e quasi introvabili.